Presidente, allora cosa emerge dopo questa ultima indagine? Emerge un dato positivo perché c'è stato un aumento di fatturati, un aumento anche diciamo della voglia di investire da parte delle aziende, un sentiment positivo, cioè credere nel proprio lavoro, credere nella propria azienda. Di contro, diciamo, ci scontriamo con nuove criticità, tra cui la più importante, la più grossa è quella relativa alla manodopera che ormai per effetto, diciamo, generazionale molti se ne vanno in pensione di queste risorse che sono state la marcia in più delle nostre aziende, se ne vanno in pensione, non c'è il ricambio perché in alcuni settori non vengono visti come dei mestieri che abbiano un futuro, e i nostri giovani sono più verso il digitale, verso i servizi, e quindi non c'è questo ricambio. Siamo alla 34esima indagine congiunturale che viene fatta dal 2006. Abbiamo intervistato 609 imprese artigiane della provincia di Udine, che rappresentano quasi il 5% della popolazione di 13.000 imprese artigiane della nostra provincia. I dati sono molto positivi per quel che riguarda la variazione del fatturato. Quindi nel 2022 il fatturato è cresciuto del 7,3% rispetto all'anno precedente, con dati ancora migliori nelle costruzioni, dove si raggiunge un più 8,8% anche grazie ai vari bonus casa che erano attivi nell'ultimo anno. E variazioni positive anche per i servizi e le manifatture. Anche dal punto di vista del sentiment, quindi della fiducia degli artigiani, abbiamo raggiunto dei livelli record, quindi siamo una fiducia nella capacità di competere della propria impresa di 7,7 punti su 10, che è il valore più alto degli ultimi 15 anni, e una fiducia nella capacità del sistema paese di 5,1 su 10, quindi un dato ancora negativo ma in forte crescita rispetto agli ultimi periodi. Desta qualche preoccupazione invece la variazione negativa dell'occupazione dipendente, quindi ci si aspetterebbe che a una variazione positiva del PIL corrispondesse una crescita dell'occupazione, ma così non è stato, nel senso che nelle costruzioni c'è stata crescita del giro d'affari e crescita di occupazione, nelle manifatture e nei servizi no. La spiegazione di questo fenomeno sta nella difficoltà che stanno incontrando molte imprese nel trovare personale da assumere. Quindi abbiamo visto che fra le imprese che hanno un'elevata difficoltà a trovare personale da assumere, la variazione del numero di dipendenti è stata negativa, mentre fra le imprese che hanno avuto media o bassa difficoltà a trovare personale da assumere, la variazione del numero di dipendenti è stata positiva. Quindi questo è un fattore che dovrà essere tenuto monitorato, anche perché anche da altre indagini svolte da Unioncamere, il Friuli Venezia Giulia, in particolare l'artigianato, si colloca al secondo posto in Italia per difficoltà nel trovare personale. Ed è un dato pari al 56% e 10 punti superiore rispetto a quello delle imprese non artigiane. Quindi diciamo che l'artigianato in questo momento è quasi un precursore di un fenomeno che si sta manifestando anche in altri settori, però con livelli più bassi. Da questo punto di vista quindi la situazione dovrà essere tenuta monitorata, perché diciamo che questa difficoltà che inizia dall'artigianato poi potrebbe allargarsi anche alle grandi e medie imprese.